È arrivata l'auto contro mano e si è fermata da me in piena velocità a 1 centimetro proprio, mi stava già per investire. E è sceso questo ragazzo con il martello in mano e ci ha detto andate via da qua, io lavoro. A parlare con uno dei residenti della zona, Claudio Peris, è la ragazza che la sera del 30 settembre scorso era in via Montello a Mestre insieme ai 2 tossicodipendenti, uno l'ex fidanzato, che sono stati colpiti da un quarantenne a bordo del suo SUV che vive dove loro stazionavano. A un certo punto stavano discutendo, non so cosa è successo, dopo il tipo ha tirato la martellata in testa al napoletano, il tipo è caduto incosciente a terra, proprio incosciente, aveva già gli spasmi. Il mio ex ragazzo ha fatto così per fermarlo, per fermarlo dall'auto. Dopodiché ha fatto retromarcia, mi sta per vestire me, meno male che c'era un ragazzo che mi ha tirato via perché sennò sarei morta. Ha messo la prima, è andato addosso al mio ragazzo, dopo è andato sopra il napoletano, dopo ha sbalzato il mio ragazzo sul muro, sul palo, infatti il mio ex ragazzo c'ha tutta la ferita. Dopodiché è entrato nel muro, nel giardino della casa, piena velocità questo. Una testimonianza che combacerebbe con quanto ripreso dalle telecamere di videosorveglianza, carenti però di alcuni aspetti. Cosa sia accaduto una volta messo in moto il SUV non si riesce infatti a comprendere pienamente. Quando è successo tutto è uscito sempre con il martello in mano e con il telefono in mano dicendo che stava chiamando l'ambulanza. Stavo già telefonando, ho detto che era incoscienza, il ragazzo era pieno di sangue ovunque, aveva la gamba tutta storta, rotta perché è andato sopra con l'auto. Non l'ho fatto apposta, ma come non l'hai fatto apposta che sei andato in retromarcia? Poi per prendere lui sei andato verso sinistra, verso destra, non dire cazzate. E poi gli hai tirato una martellata in testa, questo qua sta morendo per colpa tua. Dopodiché è preso e scappato a piedi dopo la polizia è venuta. La speranza è che le indagini, anche grazie agli accertamenti sul mezzo posto sotto sequestro, possano chiarire definitivamente quanto accaduto. Intanto, mentre uno è stato dimesso, il 45enne è invece ancora ricoverato in gravi condizioni nell'ospedale di Mestre in coma farmacologico.